Lì, dove l'estremo lembo d'Italia spinge le sue terre verso l'abbraccio con il mare, un mondo di terre e di acque battute dal vento, e dove i micenei, punici, romani, arabi, bizantini, normanni, angioini, spagnoli, si sono incontrati lasciando i segni della loro civiltà, lì sorge Marsala. E basta allontanarsi nel suo riarso, ma talvolta rigoglioso entroterra, che sulla distesa di roccia sembrano aprirsi in mani sorprendentemente regolari crateri, creati per decenni dall'uomo per rubare alle profondità la materia utile ad edificare le proprie abitazioni, i muri, le difese, i palazzi, le chiese, le strutture produttive, quei blocchi irregolari di tufo dorato che caratterizzano il paesaggio umano, quel genius loci di tutto il territorio intorno. Ci si immerge poco a poco, oggi, in quelle che furono sempre più ampie e impressionanti cavità, pirrere a cielo aperto, dalle pareti inaccessibili, regolarissime latomie create dal duro ma paziente lavoro di centinaia di perriatori, dapprima con arcaici strumenti, poi con più idonee e moderne macchine di estrazione. Sorprende la rigorosa geometria delle superfici e la trama regolare dei tagli, che restituisce l'idea che quelle impressionanti ed altissime pareti siano costituite da regolari conci giustapposti. E la mente corre all'istante al pensiero di trovarsi davanti alle rovine di una potente, antichissima città, con mura, torri, porte, palazzi, solo in parte sbreccati dal tempo e dagli agenti atmosferici, abbandonata, e poi solo in parte riconquistata dalla forza vitale della natura. Una natura che si riappropria dei propri spazi, anche quelli modificati per secoli dall'uomo, che ricrea il paesaggio della sciara, la forma più estrema della macchia mediterranea, in cui trovano sempre più il loro habitat naturale gli alberi tipici della campagna siciliana, protetti dagli elementi in queste formidabili vasche di roccia, rese ancora più affascinanti dalle più esuberanti fioriture. Dove trovano pure ospitalità le creature della fauna endemica, passeriformi, merli, gazze, gruccioli, il colombo selvatico e piccoli rapaci, la lucertola verde ed altri rettili, piccoli mammiferi, veloci ed elusivi. Uno degli aspetti più avvincenti di una visita a questo singolare e suggestivo parco è il percorso dentro una vera e propria città sotterranea, non ancora del tutto esplorata ma complessa e articolata. Dentro questi ciclopici e regolari recessi si percorrono gli svuotati banchi di roccia del sottosuolo, simili a grandiosi palazzi egizi o micenei, pervasi di sacralità nelle loro silenti ed oscure profondità che pare vogliono collegarsi a un mondo di divinità ptonia. Ancor più persuasi dall'impressione che si stiano percorrendo architetture ottenute da una perfetta struttura in blocchi, si avverte una sensazione di timore, stupore, estraniamento e, come esplorando carsiche grotte, si accavallano nell'animo infinite emozioni, come succede davanti a spettacoli unici, quali possono essere quelli dovuti alla pervicacia, alla fatica, all'ingegno e alle sfide di cui l'uomo è capace. Il Parco delle Cave di Marsala è un luogo unico, una meraviglia tra le tante che la straordinaria terra di Sicilia ci regala, assicurandoci i soliti ineffabili turbamenti.